C'è un reso leno nero Pensavate fossero spariti per sempre Ma questo è il momento che tutti stavamo aspettando Signore e signori, i quattro cavalieri! Io sono la cavaliera! Woo! Sì! No? Mi sentite cavalieri? Avrete presto quello che vi aspetta Grazie a tutti voi! Ma nel modo che non vi aspettate Ora i più grandi maghi del mondo saranno i miei Tocco magico Scendete subito dal palco Ci siamo buttati da un tetto di New York Ma dove siamo? E siamo finiti in Cina Come... come è possibile? Semplice, è la mia mossa La prossima è la vostra Qualcuno è stato più bravo di noi, non so come Sì, siete finiti in una trappola Tadà! Pensi che staremo ai tuoi giochetti? Ne sono certo Faremo uno spettacolo Che nessuno dimenticherà mai Cavolo, se è bello essere tornati Salve ragazzi! Ferma! E ora verso l'alto Non è mai Quello che appare in superficie Sì, senti che… Grazie per la visione! Grazie a tutti